Arriverà il momento in cui avremo i nostri figli completamente autonomi, Mas isso vai depender da idade biológica dos nossos filhos ma ciò dipenderà dall'età biologica dei nostri figli e da educação que nós dermos a eles. e dall'educazione che daremo loro. Uma das questões que o torna autônomo Una delle questioni che rende loro autonomi é o fato de darmos os caminhos que eles podem percorrer. è di dar loro i cammini che possono percorrere. Quanto mais concreto esse caminho, quanto mais sólido esse caminho, Quanto più concreto e più solido questo cammino, mais raízes as crianças vão criando più radici i bambini creeranno para enfrentar o mundo. per affrontare il mondo. Se nós deixarmos a escolha deles, Se lasciarmo, dovessimo lasciare alla loro scelta, com certeza eles seriam eternamente crianças. sicuramente sarebbero eternamente bambini. Comeriam doce todos os dias, Mangerebbero i dolci tutti i giorni, ficariam no videogame a todo momento. starebbero nei giochi tutto il momento, A escola seria somente um lugar de brincar. la scuola sarebbe soltanto un posto dove giocare, E é aí que o adulto entra para colocar equilíbrio na vida da criança. ed è lì che entra l'adulto per portare equilibrio nella vita del bambino. Por isso, uma criança na casa espírita E per questo un bambino nella casa spiritista é uma responsabilidade dos pais è una responsabilità dei genitori e da casa espírita também. e anche della casa spiritista. Portanto, para que a gente tenha adultos confiantes, Per avere adulti fiduciosi precisamos dar opções para que eles façam escolhas na vida, entre elas o mundo espiritual. dobbiamo dar loro delle opzioni perché possono fare le loro scelte nella vita, tra cui nella questione spirituale. Sim. Vou pôr para carregar, só um minuto, Regi. Mhm. E aí, Regi, eu que queria fazer uma pergunta para os pais, se você me permite, eles também. Certo, certo, puoi fare sì una domanda ai genitori presenti. É, o que eles, como eles definiriam ser pai e mãe hoje em dia? Come i genitori qui presenti definirebbero essere padre e madre oggigiorno? Chi vuol rispondere? Eu posso. Eu penso che è una sfida perché abbiamo crescido, Cresciuto? Va bene. cresciuto num ambiente più diverso di oggi. È una sfida perché dobbiamo essere un esempio per i nostri bimbi. E io penso che questo è molte volte difficile perché possiamo dire no, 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 faccio questo o questo, ma se facciamo io penso che questo è una sfida che io penso che abbiamo il giorno. Sim, Ana, tu aveva detto che è una sfida perché noi siamo gli esempi di nostri figli. Ma tu hai detto una frase che diceva
se tu fai così, perché io non posso. È questa frase. Ok. E che cosa tu pensi di questa frase? È giusta, È giusta? è giusta perché ci sono cose che io posso fare perché io sono adulta, io sono, non so come dire, scusi, perché sono adulta, però io penso che possiamo tentare dire, guarda, io posso fare questo perché io sono più anziante e tu non, spiegare perché non è possibile lasciare le bimbe fare questo. Ma io penso che è giusto perché io non, o eu explico perché loro non possono fare questo, o io non posso dire perché no. Questo non è satisfatorio Mhm. per le bimbi e non è giusto per le bimbi dire no perché io dico che no. E io Ok. penso che molte volte quando siamo fatigati è più semplice di dire no perché io dico che no, ma non è giusto. Sì, è un lavoro in meno, sì, paghiamo, no perché no. Ok, c'è qualcuno che pensa di forma diversa? No? Posso? Sì, per Posso favore. dire qualcosa? Io sono nonna, non solo mamma, però sono nonna anche. Il spiritismo mi ha insegnato che essere mamma non essere un po' di più di educarlo, che questa è nostra, nostra missione, obbligazione, non so se questa parola è italiana, ma è obbligazione nostra e insegnargli a fare la cosa giusta, a essere una persona eh, con una etica, con valore, tutti quanti. Ma il spiritismo mi ha insegnato un po' di più, perché io sono quella persona che ha scelto restare con loro per aiutarli in sua reincarnazione, vuoi dire, in suo processo di evoluzione. Certo. E sono quella persona che devo restare con pazienza, amore troppo, molto amore e pazienza di capire che è un spirito che è in processo di evoluzione e che bisogna da me o di me Mhm. di restare insieme accanto a lui, a loro, per questo, para che questo processo eh, sia realizzato. Il mio italiano va fino a qua, Va fino a benissimo. qui. No, ma penso che mi sono Sì, fatto sì, capire. sì, sì, ho capito. Eh, io domandavo della sfida, dell'esempio, come tu, Solange, aveva detto, che è tuo ruolo di fare con che i bambini crescono saludabili, sociabili, ehm,
Però dobbiamo capire che questi bambini vengono a noi di forma piccola, di forma, come si dice in italiano, non lo so, ma di una forma piccola, bellissima, carinissimo, eh, perché la natura fa con che noi amiamo quello che sembrano più fragili, sì? Di quanto più fragili noi dobbiamo fare tutto per curare, per eh, dare tutto il massimo a loro. Però quando lo spiritismo viene a noi e dice, guarda, ehm, questo è uno spirito che già ha vissuto da tanto tanto tempo e così adesso è per lui che rincarna questa volta, è per lui in questa famiglia, eh, tu come nonna, loro come genitori, perché c'è un perché. Questa settimana io avevo sentito di una mamma parlare così. Non posso dire che mio amore per miei due figli sono lo stesso. Mi sembra un peccato dire che vado a parlare che non è lo stesso. È un amore più profondo, però è diverso. Come si spiega questa situazione di due bambini sono nati dalla stessa mamma e la mamma ama di forma diversa e riesce a affermare che non è lo stesso amore, però è amore. Come dire, come analizzare che in una famiglia abbiamo sorelle e fratelli che non si dão bem, vou falar em português agora, entre tre fratelli, tre sorelle, due vanno bene, benissimo, e uno no. Sono la stessa famiglia, sono lo stessi genitori, però con diversa caratteristica che lo fanno diverso. È così che lo spiritismo aiutano a capire che questi bambini non sono una tavola rasa che possiamo fare tutto quello che vogliamo. Quando Anna ha detto è una sfida, è un esempio che dobbiamo fare perché se io dico no, perché no, loro non accettano, ok? Però quando in tempo di mia mamma, per esempio, no, perché no, era giusto, bastava. E siamo andati un po' avanti. Quando è mia generazione, per esempio, no, perché no, ma perché? E bastava, perché no? Ok. Adesso sentiamo no perché no, ma questo non è giusto. Già c'è una capacità di argomentare e di ti fare sentire ingiusta, di ti fare sentire sbagliata. Perché? Perché non è perché sono spiriti più cattivi, no, è perché sono spiriti
com uma vivência, com una moralità, con un obiettivo più critico, che necessitano di molto investimento. Necessitano di un supporto che non sia solo basato in no perché no, o no perché se no io ti metto in castigo, ti faccio male o qualche cosa così. Ma devi essere un perché, un come e così non è sufficiente. Una volta, due volte, tre volte. Sarà sufficiente quando per loro è português agora, Regi. Ok? Será suficiente para eles quando esgotar o poder de argumentação deles, Sarà sufficiente per loro quando sarà esaurito il loro potere di argomentazione. deles e A não loro però, pais. non dai genitori. Então, são espíritos muito evoluídos no sentido de inteligência, Sono spiriti più evoluti nel senso di intelligenza, mas que precisam de uma base moral muito grande. ma che hanno comunque bisogno di una base morale ancora molto grande. Sim. É, Posso? por favor, Amaris. È così, io non ho i figli, ma sono insegnante e lavoro con i bambini piccolini, piccolini di età diverse, tra 6 e 10 anni. Questa differenza è grandissima in questa età. E tante volte io dico, voi dovete, tu puoi fare questo, e un gruppo puoi fare una cosa e un altro non può fare. Immediatamente viene un gruppo, perché loro sono in piedi, noi non siamo qua. Io vi spiego che loro sono troppo piccolini e loro capiscono il motivo, ma non sono contenti perché non sono soddisfatti, perché loro non vogliono accettare la cosa giusta. Non sto dicendo che loro sono più belli o non sono più belli di altri, no, è una cosa tecnicamente corretta e diventano molto arrabbiati, troppo. E anche se l'argomentazione è giusta e si deve e diventa un ambiente pesante perché loro sono così. Ma devono accettare. È un bellissimo esercizio per loro, perché sono il limite. Loro devono capire che ci sono cose che sono adatte a ogni età. Esatto, È questo. esatto. Per questo che la frase di Anna mi ha chiamato tanta attenzione, perché adesso parlo come mamma. Qui in casa succede così. Mamma, posso fare questo? E se io dico no, lui mi dice, ma tu fa. Io dico sì, io faccio perché sono sua mamma, ho 40 anni Mm. e lo so cosa faccio e perché faccio. Tu è un bambino, sei un bambino e ancora non lo sa. Forse un giorno saprà, però da adesso tu non lo sai. È come in gioco, in internet, per esempio,
che tu non puoi lasciare che faccia tutto perché il gioco dice, per esempio, che la fascia etaria è da 10 anni, ok? Ma chi ha scelto che a 10 anni si può giocare quello? Non è tua mamma, non è tuo papà, non è tua famiglia. È una persona, una equipe che dice, ah, va bene, 10 anni va bene, ma attenti, 10 anni, qui a casa nostra c'è una forma di essere con 10 anni. In vicini deve essere un'altra forma di essere con 10 anni. E dobbiamo capire che la società c'è questa diversi 10 anni per tutti case che sono vicine a nostra. E in questo modo dobbiamo fare a noi la domanda: cosa significa essere genitori? Cosa significa essere famiglia? Ok, io faccio così e tu puoi fare anche, ma tu puoi fare anche perché io lo so di tutti i pericoli che tu stai per vedere. E così io sono d'accordo che tu puoi. Allora possiamo fare insieme. E io vado a vedere quello che io non conosco perché noi sappiamo che non sappiamo niente della internet, almeno io, quando mio figlio parla con me, mi sembra di parlare un'altra lingua che non portoghese e italiano perché mi viene con tutto quel nome che non riesco a imparare come loro. È una sfida gigante e, e eh, mi sono persa. E quando mi sento così, dico a lui, aspetta, sentiamo, vado a sedere al tuo fianco e tu mi spiega che cos'è. E lì, no, io sento che lui è più aperto per me e riesce a parlare con me come se fosse un amico di lui. E quando lui si dimentica che io sono mamma, è lì che io prendo quello che oh, ma tu non puoi fare questo, ma tu non puoi giocare questo, tu non puoi vedere quello. E così non è in quello esatto momento che io dico, oh no, non può fare, è dopo, come se in quel momento io fossi amica di lui. Ma un papà e una mamma non può essere amici di vostri figli. Dobbiamo essere padre e mamma, però amici che voglio dire non è di commettere lo stesso sbaglio, commettere lo stesso parolaccia, di parlare dello stesso modo, di fare come se fossimo amici. No, papà e mamma saranno sempre amici di tuoi figli, però c'è un limite di questa amicizia, perché io sono la tua madre, il tuo papà, che devo insegnare a te quale cammino tu devi camminare e io devo offertare a mio figlio quale cammino, quello con più fiori o quello senza fiori? Quale cammino? Perché se lasciamo con che loro facciano
la scelta, noi sappiamo quale loro vanno a scegliere. È il cammino più facile, è il cammino di non fare i compiti, è il cammino di non fare il bagno. Qui a casa nostra, Dio mio, è una lotta per fare il bagno, oddio. Ma è questo cammino. E noi, se fossimo bambino, quando eravamo bambino, forse eravamo la stessa cosa, eravamo la stessa maniera, ma nostro papà e nostra mamma non hanno lasciato. E, la spiritualità, vorrei sapere con voi, che cosa pensano? Se la spiritualità ela è innata o no ai nostri bambini? Innata. Innata? Anna? È difficile questa domanda perché io penso che ci sono situazioni che sembra che sì, ma ci sono altre situazioni che sembra che non ha spiritualità o morale, come ha detto. Mhm. E questo è difficile per me rispondere perché è difficile perché associamo spiritualità con essere buono, con ehm, porre in pratica del buono valore e io penso che la moralità è qualcosa di importante qui. Manca qualcosa. Sì. Sì. Zulimeire, Solange, la spiritualità è innata? Ma vorrei che tu spiegassi un po' più di in che senso la spiritualità. Nata vuol dire come si nasce con lui, la spiritualità, il senso di che c'è qualcosa più profondo in questo mondo, di che c'è qualcosa che fa tutta la coordinazione del nostro mondo. Io penso che sì. Almeno io guardo questa cosa i miei figli, i miei nipoti. Io penso che sì. Io ho una esperienza. Mio figlio oggi con 34 anni. Mi sentite? Mhm, sì, sì. Sì, 34 anni. Quando lui è nato, io ho conosciuto lo spiritismo e da 45 giorni che lui va con me in casa spiritista. Ha frequentato evangelizzazione, l'ha frequentato fino a 11 anni e dopo ha detto adesso non vado più, non voglio più andare. Era molto un periodo già con tanto conflitto Mhm. perché lui ha avuto sempre una maturazione psicologica eh, più avanti che la sua età. In quella epoca non era tanto comune questo, ma era così. Mhm. E ha fatto un percorso di studio con la parte della storia. Oggi è un dottore in storia e Noi. non crede in niente. Così io ho l'idea che, essendo spirito, ogni nostro figli hanno i suoi percorsi spirituali, che non è detto che deve per forza avere un senso spirituale, ma hanno la loro esperienza, che Sì. forse è bloccato in qualche vita, in qualche esistenza,
per ogni situazione, motivi, ma che la esperienza di essere rinato in una famiglia come la nostra è anche l'opportunità di vedere un altro lato. Questo sì, io credo che anche oggi che lui si dice ateo, ma vedendo la forma come vivo, non in questa vita, lui non dirà mai sei, hai fatto la scelta giusta, perché anche mi dice, mamma, tu sei stata in Italia, potendo vedere tante cose belle, musei, tutto, hai scelto di cercare novamente lo spiritismo, questi povo passi che ma io ho detto, tu pensi che anche io sono pazza? No, tu sei diversa. Ah, allora nello spiritismo ci sono anche persone diverse, va bene. E così, però, la cosa che tu hai domandato prima, no? Che cosa fare con i bambini che loro hanno questa condizione di questionare, no? Di Sì, argomentare. sì. Regina, è incredibile che questo abbiamo parlato nel primo momento, quando abbiamo fatto il Vangelo, no? Che era la legge di amore, abbiamo parlato che tutto sono esperienze d'amore che stiamo facendo. E la parte dei genitori è l'esperienza d'amore, un'esperienza più forte nella mia vita, almeno è nella mia vita, credo che tutti noi genitori. E così pensando, io parlavo anche di questo questionamento, argomentazione. Noi non siamo stati abituati a argomentare. Così, Mm. chi sono noi genitori? Siamo anche noi apprendisti di loro, di questa argomentazione che non abbiamo imparato prima. Quando loro questionano perché no, nel mio caso, che sono la mamma antica, io ho detto no, perché no? Sono la tua mamma, non sono la mamma degli altri, tu non sei gli altri. Ma imparando piano piano, anche adesso, a argomentare. Noi dobbiamo imparare a argomentare. E è bellissimo cercare di non rispondere alla loro domanda come loro vogliono, ma fare la, questa argomentazione insieme. Dimmi cosa pensi, tornare a loro, no? Che cosa volevi che io fizessi? Ma sarebbe, era giusto che fizessi questo? Fare noi la argomentazione che la domanda è già in loro. É, não é facile, ma è un percorso da imparare anche per noi. Grazie, professora Renata, grazie. Zulimeri, ehm, vorrei dire che tu come mamma non hai sbagliato, ha fatto cose che in quel tempi erano fatti, punto, ok? Ma tu non hai fermato di imparare. Tu non hai fermato perché tu stai qua con noi. Allora, se tuo figlio ha scelto il cammino di non credere di questo cammino, oggi con 30, 34 anni, 35 anni, ok, va bene, però eh, eu vejo que você não desistiu, Vedo che perché non hai rinunciato. rinunciato, grazie, mi faltou essa palavra, perché tu ancora fa con che lui stia con voi in centro
É, in- Você Sì. não aveva detto che no começo, Sim, com 12 anos, Lui não, ele não veio mais no centro. A partir de 12 anos, não. e hoje não é. Não. Eu, io non ho lasciato, non ho desistito, non so come dire, Uhum. Non hai questo, rinunciato? non ho rinunziato, perché sono convinta che il momento arriverà, come è arrivato per me, perché Sim, anche io non credevo allo spiritismo. Allora non sono disperata, ho scelto di accettare la sua decisione, ma sono anche sicura che più presto, più tardi, così come è stato per me un chiarimento, sia per la dottrina spirita, ma può essere anche fuori dalla dottrina spirita, riconoscere questa spiritualità, riconoscere a Dio, più presto o più tardi, a Lui come Spirito, arriverà il suo momento e non mi exato. dispero più. E questi che ha detto di che lui è dottorato in storia è più significativo perché in storia, in filosofia, quanto più si studia, eh, più si fa con che odio non può esistere, non può essere perché l'umanità ha fatto tutto così con la propria umanità, con i valori sempre più economici, più politici e sembra realmente, in realtà, di essere così. Però eh, credo io che tu non ha, eh, esqueci a palavra de novo, Regina, Non ha cosa. eh, In portoghese qual è? largato, Rinunziato. rinunciato, Ok. non ha rinunciato, ma se lui è un spirito del bene, se lui è un spirito che già, come tu parla, è un spirito con un alto livello di intelligenza, arriverà il momento in cui la anima di lui sarà anche allo stesso tempo evoluta come le altre dimensioni. Cosa che io penso è che dobbiamo fare lo sforzo di, eh, ehm, di levare, Regina, E di portare, lo sforzo di di portare. portare i bambini sempre con noi allo centro spirita, Ok. qualsiasi cosa, perché è in quel momento che il nostro bambino, i nostri bambini, sono sempre, estão sempre com os espíritos. Me ajuda, Regi. I bambini stanno con gli spiriti anche contatto con I- il mondo spirituale. Isso. E podem ser educados espiritualmente, Mhm. eh, não por nós do mundo físico, mas pelos próprios espíritos. Ok, possono essere educati spiritualmente non da noi del mondo fisico, ma anche del mondo spirituale. Io avevo domandato se noi, se i bambini erano già con la spiritualità innata
e molti di voi hanno detto che sì, che credono di sì, però può essere che in alcuni bambini, principalmente da adesso, della nostra nuova generazione, sono altamente qualificato, altamente disinvolto nella intelligenza, però il lato morale hanno più necessità di essere disinvolto, ma la spiritualità si impara, questo che è più importante. La spiritualità si impara perché essere è, è stare na ricerca di un significato di vita, è essere trascendentalmente conectato con Dio, con l'universo. Vediamo sempre i bambini essendo più connettati con la natura e questo è una forma di espressione di Dio. Sì, posso dire una cosa? Per favore, leggi. Mi è venuta in mente una cosa. Eh, I miei genitori andavano in chiesa e mi portavano insieme. Avevo sempre più antipatia per la messa, perché intanto ero seduta lì nella panchina tutto il tempo, però mi annoiavo da morire. E ad ogni modo, poi avevo conosciuto, mi ricordo, un periodo il prete e avevano la casa parrocchiale, quindi nel fine settimana facevo dei giochi, degli incontri per i bambini. Allora lì io ci stavo, nella messa assolutamente no. Però c'era un altro momento anche che i vicini di casa andavano in una chiesa battista. E una volta mi hanno invitati, io sono rimasta folgorata perché loro avevano una sala con i tavolini piccoli per i bambini, con la carta, con le matite colorate, allora si stava lì a giocare, eccetera, eccetera. Quindi io penso che dipende anche, posso sbagliarmi, della casa spiritisti stessa, di come accogli questi bambini eventualmente, no? Che possa fare in modo che loro abbiano questo contatto positivo sia Sì, con la casa che con gli altri bambini, eccetera, che non. E quindi io alla Chiesa Battista, finché mi è stato permesso, io sono andata perché mi trovavo benissimo. Alla Chiesa Cattolica mai poi mai, però nella casa del parroco dove ce n'erano i giochi anche. E allora io penso che per i bambini dipende dall'ambiente che troveranno anche, no? sim. E depende também, Regi, é, da própria experiência do espírito com, é, com o ambiente. Porque por diversas vezes nós temos os espíritos que são extremamente desenvoltos intelectualmente e não aceitam o fato de ter algo muito mais inteligente acima disso. E é aí que é o egoísmo e o ego tendo de ser trabalhado em não na crença de que algo é superior a eles, mas na razão de que é algo superior a eles. O Espiritismo, quando nós trazemos que ele é ciência e religião e espiritualidade, nós conseguimos provar, por exemplo, que a energia existe. Se a energia existe, a energia por si só não criaria o planeta, o homem por si só, na visão materialista, não teria o planeta da forma como ele existe. Seria, Zulimeire, pensando eu aqui no diálogo com seu filho, seria somente guerras atrás de guerras, interesses
que fariam com que a própria humanidade se autodestruísse, se fosse visto na materialidade como os historiadores narram. Provavelmente, eu estou falando em português, tá, Regi? Não sei se ficou algum italiano aqui. Sto che vendo, peraí, se tem... Qualcuno ha qualche difficoltà a comprendere? A Marilis está entendendo? Ma però poi c'è anche Massimo, Roberto, ok, d'ora in poi traduco. Anche se non hanno risposto, quindi non si sa. Em cursos de história, filosofia, estuda-se muito Karl Marx. Karl Marx foi um dos defensores assíduos da economia, da política. Studi di storia, filosofia e anche di Karl Marx, che parlava molto di storia e filosofia, Defende muito o mundo materialista. difende molto il mondo materialista. Por isso, da dificuldade em de se analisar o mundo para o lado espiritual. E per questo la difficoltà di analizzare il mondo dal lato spirituale. Mas, pensando em você como mãe, Ma pensando in te come mamma, você cumpre um dos princípios que está escrito no Evangelho segundo o Espiritismo, tu compi uno dei principi del Vangelo secondo lo Spiritismo, de que jamais um filho será deixado por uma mãe, independente da opção que ele fizer, ou será insistido de tal forma ao ponto que crie uma, que faça uma guerra familiar. che un figlio non sarà mai lasciato da una mamma a prescindere dalla scelta che farà, non si costituirà una guerra per questo. Sim. O nosso principal objetivo como pais Il nostro principale obiettivo come genitori é entender que os nossos filhos são ativos e reativos, è comprendere che i nostri figli sono attivi e reattivi e que precisaremos cada vez mais de criatividade, e che avremo sempre più bisogno di creatività e que não podemos deixar para a escola e non possiamo lasciare alla scuola a tarefa de educar, il compito di educare principalmente espiritualmente falando. e principalmente spiritualmente parlando. Se são espíritos antigos vivendo num corpo novo, Se sono spiriti antichi che vivono in un nuovo corpo, nós é que demos a passagem para eles, entre aspas. tra virgolette, siamo stati noi che abbiamo dato loro la possibilità di ritornare Logo, somos nós responsáveis e per cui siamo noi i responsabili pelo que eles fazem aqui. per quello che loro faranno qui. A Solange tem uma pergunta. Io vorrei parlare due cose, se mi permette, su mia esperienza, perché io penso, baseado in mia lettura di Andrea Luiz, su questa missione nostra missione accanto ai nostri figli, siamo responsabili di fare quello che dobbiamo fare, che sia restare accanto ai nostri figli con molta pazienza e aiutarli a vivere
a costruire una evoluzione. Non so se mi faccio capire, ma per esempio mia figlia che ha bisogno di capire come quello, quali sono i valori giusti per la sua vita. Ma può essere che lei non capisce tanto bene o non sceglie Mhm. di fare quello che io sto insegnando, ma io non posso fare perché è mia figlia, però c'è un cammino individuale di maturità, ma non sono solamente io. Questa cosa per me è stato molto importante, Regina lo sa, che ho detto una volta in nostro centro, per me capire che io non sono da sola, che miei figli e miei nipoti c'erano, hanno il mentore spirituale che sono designato per Gesù per fare questa cosa, di aiutarli in questa reincarnazione. Magari Zuli può mi aiutare in questa spiegazione, perché eh, per me è importante, vou falar em português, acho que é mais fácil para mim. Eu entender, sabe, prof, eu entender que eu não estou, porque eu vivia desesperada, porque eu não ensinei aos meus filhos, quando eles eram pequenos, na idade correta, sobre a Mhm. espiritualidade. E vivevo O que eu disperata apresentei para e eles, non ho presentato ai miei figli, quando erano piccoli, sulla spiritualità. grazie Regina, questa cosa, isso mi trouxe uma culpa. E questo mi ha portato un senso di colpa. E agora, depois que eu descobri que nas minhas leituras de André Luiz, não é, e nos meus estudos junto com o grupo da espiritualidade, eu entendi que ainda dá tempo, Ma ora ho capito che c'è porque, ancora tempo. né, porque eu não estou sozinha, pelo contrário, eu entendi finalmente, eu sou burrinha, né, mas eu entendi finalmente que a minha missão é de estar com eles do jeito que eles são, graças a Deus eles ficaram melhor do que eu, né? Non sono Mas, sola e ho capito che la mia missione è di stare con loro così come sono. mas tem uma equipe de mentores espirituais cuidando de cada um. A minha missão é ser a porta-voz, ou não sei nem porta-voz, não é a palavra, mas o instrumento para permitir que esses mentores possam atuar na missão E ci deles. sono un gruppo di mentori che prende cura di ognuno di noi. Ho capito che la mia missione, tra virgolette, è fare da ponte, da collegamento. Ok. Mm, però tu devi capire che tu poi não, pode não ter levado eles para o centro espírita, ok? Mas a sua base de educação estava centrada e regida em valores morais e espirituais, mesmo talvez sem que você soubesse. Appunto, anche se magari senza che tu lo sapessi, le tue basi morali facevano parte di te, del tuo comportamento, del tuo modo di essere, anche se loro poi non sono andati a casa spiritista, però hanno ricevuto questo da te. O fato deles serem ou não espíritas Il fatto che loro siano o meno spiritisti não determina serem melhores ou piores. non determina se sono migliori o peggiori. Se fosse assim, a Europa estava perdida. Fosse così l'Europa sarebbe proprio messa male. Mas depende dos valores que são ensinados, Ma dipende dai valori che sono insegnati.
sem que você saiba de onde eles vieram. senza che tu saiba nemmeno da dove sono venuti. Os nossos pais, por exemplo, podem não ter sido espíritas, I nostri genitori magari non sono stati spiritisti, mas nos portaram até aqui e que nos encaminharam para o espiritismo. l'importante è che ci hanno portato fin qua e ci hanno incamminato per lo spiritismo. Eu gosto de dizer que o espiritismo nosso Mi piace está, dire che lo spiritismo está no ar, è nell'aria, É, é na energia que nós emanamos, è nell'energia che emaniamo e não fisicamente falando. e non solo fisicamente parlando. É óbvio que portar uma criança num centro espírita o quanto antes é muito bom, Certo, portare un bambino a una casa spiritista quanto prima, quanto presto, meglio. Va bene? porque terão escolhas que ele vai fazer baseado naquilo que ele aprendeu. Perché ci saranno delle scelte che farà in base a ciò che ha imparato, Mas não determina sucesso ou insucesso, ma non determina successo o insuccesso. até porque você disse muito bem, Solange, tem uma legião de espíritos com nós Anche perché hai detto bene, Solange, c'è un gruppo di spiriti con noi que nos ajudam na tarefa muito mais do que imaginamos. che ci aiutano in questo compito molto di più di quanto immaginiamo. Mas reforço, Ma sottolineo, imagina no centro espírita. immagina in un centro spiritista. E essa é a nossa função enquanto pais. E questo è il nostro compito quanto genitori. Talvez a colega que não me lembro o nome, E forse la Marilis, é, Marília sou eu. a outra colega, a Meire, Zulimeiri, Zulimeire, sim. Talvez ela mesma tenha passado preceitos espíritas para o filho, magari Zulimeiri avrà passato dei concetti spiritista a suo figlio fora do centro espírita. fuori dal centro spiritista. Por isso que a função do pai e da mãe é essencial. È per questo che la funzione del padre e della madre è essenziale. A cobrança que o Espiritismo tanto fala que será de nós cobrados depois e vão perguntar o que fizestes dos filhos que eu te dei, Di quello che dicono che poi ci verrà chiesto che cosa hai fatto dei figli che ti ho dato, a resposta certa não é eu levei no centro espírita, la risposta giusta non è io ho portato nella casa spiritista, mas é eu ensinei uma base sólida que lhe desse a oportunidade de viver melhor, ma bensì ho gli ho dato una base solida che gli ha dato l'opportunità di vivere meglio. inclusive onde se aprende mais é no centro espírita. Anche se dove si impara di più è nella casa spiritista. Não são coisas, Solange, que se separam. Non sono cose che si separano, Solange. As crianças que não vão na escola também se educam, Anche i bambini che non vanno a scuola possono ricevere educazione, mas não vão receber tanto quanto as que vão. ma non riceveranno tanto quanto quelle che vanno. Por isso, da nossa missão. Ecco perché della nostra missione. Grazie, grazie, grazie Renata.